Buongiorno, mi chiamo Marilena Bonetto, sono stata a Milano per un periodo perché mio padre faceva l'anzuie, era della basura di Seles, si mariava mia madre che era della Riva di Lugu, e mia madre è andata a Milano senza mai essere stata prima da Seles. E mio padre era in anzuie che aveva fatto grossa fortuna perché tanti di Seles che sono andati Zabal hanno fatto fortuna. Mio padre virava in capo, Drangal virava bulu carret, che lo tirava a mano o lo pussava. Girava per le scassine, per i paesi, si buttava magari a dran una ghiesa o su una piazza e le sorelle stavano sempre un po' d'anzues perché le anzues allora costavano gairi, le erano mangiare di paure. Mi hai fatto un viaggio all'incontrario di Migne e sono tornata a tempo a Seles. E ora fa la volontaria con sci al museo e tutti si meravigliano che in un paese di montagna l'abbia un museo dedicato agli anzui, cioè a chi che vendevano anzues. E le investi antiche, la si sarebbe ben preciso come gli antacavano le anzues, quindi che era i sebrie che avevano attaccato i primi, a chi che andavano in le langhe a fare dei seggiolini de bosco, de baril, de butalin, qualcuno altri dicono che il mestiere deriva dal contrabbando della sal. In principio dal 1900 a Seles avevano 1000 residenti e la maggior parte di giù, praticamente quasi tutti, a parte qualcuno che si dedicava all'allevamento del bestiame, tutti andavano a Milano a fare gli anzuie, tutti. Chi per un certo periodo e tanti presso sono stabiliti a Milano e tanti hanno fatto anche fortuna. Ma i partivano proprio giù e avevano 14, 13, 14, 15 anni. I primi i partivano buonaute magari più anziani di loro, che loro mostravano il mestiere. Il mestiere lo facevano per esempio a Paiere, anche a San Michele de Pras, na tanti che hanno fatto gli anzuie. Ma a Seles praticamente tutti due facevano gli anzuie. L'aveva anche dei grossisti a Milano, che gente di Seles, anche dei Paiere, che hanno fatto fortuna, che sono diventati grossisti, loro piavano per esempio i giù, gli donavano un carrete e gli mandavano a vendere. L'aveva Luca Pural, che dicevano Luca Pural, e Luciai, per esempio, che veniva dal Zastlar, una riva alta di Seles. Luciai arrivava ad avere anche una centina di giù che lavoravano per lui. A Milano avevano i tram, che avevano le rotaie, e se facevano attenzione, i pulini andavano le ruote dal carrete e le rotaie dal tram. E après il carrete era zarzato, pesava perché aveva un baril d'anzue pesava un'ottantina di chili. E perciò se uno aveva due barili al carrete, magari qualche scatolette, la spoliarente era fuori alla carretta, andava a Sarzalo, tira fuori alla carretta bevet e poi torna a Sarzalo. E senta che in un momento arrivava il tram, l'era una